Forza, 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 seguiamo tutti il sito, forza, seguiamo tutti il sito, forza, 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 accostatevi tutti, ma che niente, facciamo proprio noi, facciamo la vita, forza, via, accoltatemi, Forza, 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 fase, hace, seguiamo e accorgiamoci, attocchiamoci o Senhor porza, Bush q a scena, forza, forza, ok? Grazie a tutti, grazie a tutti, grazie a tutti.